9 minuti, tanto basta alla Nuova Virtus per accendere lo stadio e indirizzare una partita che diventa presto un monologo giallo-rosso. Contro il Gela arriva un netto 3-0 che vale la conferma in vetta al girone I di Serie D, il settimo risultato utile consecutivo e la gioia di un intero popolo che continua a sognare. L'avvio è travolgente, al nono squillace disegna una punizione perfetta, Samaché prende il tempo a tutti e di testa batte Colace. È l'1-0 che fa esplodere il pubblico e regala all'attaccante maliano il 15° gol stagionale. Digea sente l'odore del colpo e spinge ancora. 3 minuti più tardi Longo va a un passo dal raddoppio, ma Colace si supera con una parata straordinaria. Il Gela prova a reagire affidandosi alle conclusioni di Aperi, che però non impensieriscono De Falco. È solo una parentesi perché i padroni di casa tornano subito a macinare gioco. Maltese svetta di testa ma trova ancora un Colace in versione saracinesca. Il portiere ospite si ripete anche sulla zuccata di Samaché e poco dopo sul nuovo tentativo di Longo. Ci prova anche Calafiore col destro, conclusione deviata e bloccata senza affanni dal portiere. Prima dell'intervallo un calcio di punizione del Gela, ma senza fortuna. La ripresa segue lo stesso copione, Igea padrona del campo, Longo sfiora il gol con un tiro che termina di poco a lato, poi al 55° arriva il meritato raddoppio, Maltese di testa trova l'angolino alla destra di Colace e firma il 2-0 per il nuovo boato dello stadio e che gli vale come terzo centro in campionato. Al 60° proteste del Gela per un possibile rigore su Cangemi, ma l'arbitro lascia correre. Gli ospiti ci provano fino all'ultimo, anche in pieno recupero, ma De Falco risponde presente. E proprio dal suo rilancio nasce l'azione che chiude definitivamente i giochi quando al minuto 93 Samaché anticipa il difensore, controlla e col destro fulmina Colace. E 3-0, doppietta personale e 16° centro in campionato, numeri da capocannoniere assoluto del girone. Al triplice fischio e festa grande, Ligia Virtus sale a 45 punti e resta capolista solitaria con una lunghezza di vantaggio sull'Athletic Palermo.